Siamo pronti signori, faccio un breve recap del ban, vedersi che qualcuno non ha visto il ban, che so Videl, Goten, Bojack, Gohan, Trunks, Zamas, Blackint e poi Videl, Videl, Bojack, Gohan, Zamas After Doc Awakening, l'USSR Videl can launch an active skill once the conditions are met After launching the active skill, the appearance will change due to the effect of visual change Shish E dopo questo English maccheronico, possiamo anche andare avanti Ma non ci tengo, Aldo, non ci tengo Ha sentito il mio richiamo, Videl Ha ascoltato il mio richiamo Puoi dire che è zero però, almeno avevo la sicurezza Ha ascoltato il mio richiamo, Coccotele Coccotele Guarda, basta, che non è Trunks, è l'unico full hub Se ne esce lui, guarda, non bullo più, mi fermo stasera Non dirò nient'altro Non dirò nient'altro Perché se no qua mi banno la pitch Io ripeto comunque, ho una mit di merda Oh, in full hub di Master Rush Ti cazzo di SSR ci sono visto a multi L'unico buono qua è Gohan Ma annaccio che il Trunks gli deve esplode la madre Il padre è pure il figlio che avrà Ottimo la bene di Trunks Tech Eh Chi non vuole la bene di Trunks Tech A me Videl non piace No Mi fa proprio schifo Videl È un brutto personaggio Vedi questo gogo già è meglio di Videl Ottimo Zanja La ganja, buona Adore pure, va fortissimo È tipo Trunks Tech adesso Mi serve per l'ability Per la seconda copia Che farò full leva Va bene Lui pure a prezzo, carino Pure lui ability 8 Ottimo Così sblocco il ramo tutto a destra E poi giri la curva e poi a sinistra Zanja su SR Ottimo In rate up, easy Bojack Va bene Va bene Sempre più forte di Videl Ci sta Ottimo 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 Meglio di Videl Veramente buono Buono Sì Barter Come ci ha messo il gioco Goku Kid Buonissimo Più forte di Videl Easy Abbiamo scurato signori Grande Goku Grande Goku Kid CG Barter a pecora Sì Quello è come ci mette il gioco Oddio Ti frego Gioco Non mi dare Videl Non la voglio Bravo Gioco Queste animazioni Voglio Più merdose ancora Solo Goku Mi devi dare la prossima volta Perché già se c'è gente Scam Sì bene Può uscire Go Almeno non mi ricordo L'ordine qual è Allora Prima di tutto Dopo di KK La batch Dokkan Festi Lasce la batch Legendary Poi dopo la batch Legendary Vanno in ordine Come stanno sul gioco Cici Gambe aperte Grande Recum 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 Ah no Andrò di 19 Un cazzo di end Un cazzo di end Aspetta aspetta Un bel cazzo di end Oh Master Rush Ha rottissimo Ma come green Bannate F Vabbè Diciamo che Forse Ha sbagliato un banner Cioè perché Lo sto pullando Per l'anniversario Però Vabbè Gli do la B Almeno non è Non era il tech Che quello full Tra i due Versiamo l'anniversario Dai Due BB che spuntano La cazzo Scendano La cazzo Ah Goku Buonanotte Mi raccomando Svegliati Quando sei pronto Sì Sì Bella cacata Guardalo Maghetta Dov'è il tuo compare Il KK Non si sa nulla ancora Bisogna aspettare Almeno una settimana Prima che ne so Esca qualche leak Qualcosa Per il momento Non si sa nulla Mi raccomando Ah eccolo Gohan E ora uscita Videl SR No Un altro Gohan Io voglio Mi del SR Dov'è Ma basta Con sti Gohan Almeno uscisse il tech Che ti posso dire Rossi Recom Come si sa nulla ancora Come si sa nulla ancora Uno schifo Ma Vitello è sbagliata Bell' sta Vitello Oh guarda Vitello Non mi ricordavo che si fosse abbronzato Donna che schifo Beh Top Forte sto Vegeta Oh mamma mia Gioco Ultima multi Ma non credo sarà l'ultima in generale Però Ultima multi Guarda che la citta Guarda che la citta la bug Sento di Dio lo trovi Porco Oh vicisere Vegito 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 Zeno Da Vegito Vegito La speranza non è ancora morte signori Non credo sia Vitello Leggo il nome Super Saiyan 2 Vitello No è la Vitello sbagliata Mi sta salendo la depressione Mi sta salendo la depressione Nella scheruja Non guardo sto guardando lui però a fianco c'è lo scheruja quindi per forza guardo Mamma mia Non c'è la faccia andavanti così Che si shout Ah eh Sai quando ne tiro Non è il fake out Questo è il garantito finale proprio Fino al decimo devo soffrire Ma che cazzo è l'SSR Oh Per favore Io non clicco Calchau Sii Sii Si Sii Yess All'ultima signori Yes All'ultima summon GG signori Nice La ultima per chi ci crede L'ultima summon Proprio lei Videl E ancora non è finita E ancora non è finita Doppia Videl Io muovo Vado con gun Videl Videl Sium Sium L'ultima ultima per chi ci crede La speranza proprio GG signori GG E anche oggi Avevo portato a casa Il nostro contenuto